Scusa, scusa, scusa Scusa, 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 scusa Scusa, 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 La stella del nostro cuore Capo Colonna Dovrezco nome Capo Colonna Sacro e Ergene Capo Colonna Grazie Signore con te Il Signore è con te Mia madre di Dio prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte a Ave Maria piena di gravi La stella del nostro cuore Anche la stella del nostro cuore Faccio il nostro cuore Capo Colonna Questa è la stella del nostro cuore Grazie, grazie a le persone che sono qui questa sera. Grazie a tutti.